Straordinario balcone panoramico, il Monte Zelo, 2083 metri. Vedete qui sotto di me il canale d'Agordo con il fiume Cordevole. In profondità vediamo la Val Belluna, il Monte Peron, la Pala Alta, e spostandoci a sinistra vediamo la Schiara, sotto la Schiara la Val Vescova. Sempre a sinistra meravigliosa Talvena, cima Talvena, più di 2500 metri. Le cime di Zita innevate, sullo sfondo il Pramper e il Pramperet più piccolo, castello di Moschesin, che domina comunque l'Agordino, da cui si vede anche la Val Zoldana. E poi abbiamo il Tamer e cima San Sebastiano. Sotto vedete il passo Duran e sullo sfondo il Monte Pelmo, e più in lontananza possiamo vedere anche la Tofana di Roses. Spostandoci ancora a sinistra si vede molto bene il Monte Civetta con la Moiazza. Qui sotto, ecco, questa è la croce del Monte Zelo, qui sotto c'è Agordo, e sullo sfondo vediamo la Marmolada con le cime inerenti alla Marmolada. Ecco le pale di San Lucano, e dietro le pale di San Lucano vediamo le pale di San Martino, l'Agnier, il gruppo dell'Agnier, e lì andiamo verso Passo Cereda. Ecco, in fondo il gruppo del Cimonega, il Pis de Sagron, Pis de Mez e il Sas de Mura, per arrivare poi ai Monti del Sole. Qui vediamo il Pis de Mesdi e le varie cime, i Burel dei Monti del Sole, bellissime, per tornare al nostro punto di partenza, per tornare alla Valle del Cordevole. Straordinario balcone panoramico, Monte Cielo o Zelo, 2083 metri.